andiamo subito avanti con Paola Antonelli. Eccoti qua. Grazie. Paola. Allora, anche per te è la prima volta a Premio Lucio Dalla. È la prima volta. Parlaci un attimo di te. Allora, io non sono giovanissima, quindi ho abbastanza esperienza musicale in vari campi e ho esperienza anche con i bambini, che è proprio l'argomento di cui tratta la mia canzone. Perfetto, tu arrivi da... Io vengo da Roma, gioco in casa. Ah, quindi sono giochi qui. In casa, sì. Sono sì, in sì. Qui. L'anno scorso ho partecipato anch'io al Festival Sotto il Conero. E quindi, ecco, e quindi, ecco, ecco. La seconda artista, purtroppo la terza non ce l'ha fatta entrare in finale, ma anche tu appunto arrivi dal Festival Sotto il Conero, come abbiamo detto prima. Titolo del brano, Paola. I bambini, bombe e palloni. Paola Antonelli. Perché i bambini sono stelle cadute e sono la terra promessa, ma quale promessa gli abbiamo mai fatto di un mondo migliore? I bambini abbracciano bambole e fucili, lanciano in aria bombe e palloni, rincorrono sogni per poi nascondersi dietro a un portone. I bambini ci prendono per mano, ci costringono a guardare in basso per vedere nei loro occhi riflettersi il cielo. I bambini viaggiano con la fantasia in terre lontane dove vivono fate, aspettano l'arrivo dell'estate per fare capriole. Perché il loro regno è così vicino e le loro promesse sono mattoni per costruire la casa dove abitare da grandi. I bambini disegnano sulla sabbia e cercano forme nelle nuvole. I bambini amano le favole, la terra e le pozzanghere. I bambini inventano la vita. Facciamo che io ero un pilota in volo sopra i grattacieli fino alla fine del mondo. Perché i bambini siamo noi. Siamo noi con nostre mani sporche, con i nostri pensieri appesi a Dio, con le nostre fragili emozioni. I bambini siamo noi, persi dentro sogni mai sognati, quando ci fermiamo ad inseguire un volo di farfalle. Dove va la luna? Non lo so. Civette stanno sul comò di nanana chicco di caffè. Tienimi con te. Danzano le stelle un po' più su. L'usignolo canta giù in Perù. Gira il mondo, gira e poi chissà se si fermerà.